Nessuno escluso, ragazzi diversamente abili e normodotati insieme, uniti dalla passione per la pallacanestro e dalla grande voglia di integrazione. Nessuno escluso, la rappresentazione dell'esperienza della comunicazione umana, il gioco esercitato attraverso la palla che ha una grossa capacità comunicativa ed è in grado di mettere in relazione tra loro e con gli altri persone in difficoltà, chiuse nel loro mondo di paura, solitudine e dolore. Nessuno escluso il gioco condotto con sapienza ed esperienza, con una straordinaria valenza formativa, consolidando l'autostima, la fiducia interiore e interpersonale. Nessuno escluso, persone che credono in questo progetto e lavorano tutti i giorni affinché queste parole non restino solo uno slogan. Nessuno escluso, in qualunque impresa che mette in cima ai suoi valori quella dell'integrazione umana e sociale è necessario, prima di tutto, un entusiasmo vero. Ed è da questo entusiasmo che nascono le motivazioni, la grinta, le risorse inaspettate, l'impegno quotidiano, gli sviluppi costruttivi, i successi di tutti questi ragazzi, nessuno escluso. Telespettatori, buonasera e ben ritrovati a Storie di Famiglia. I ragazzi che abbiamo appena visto nella nostra copertina iniziale sono alcuni giovani che, grazie alle loro famiglie ma anche alla caparbietà di alcune persone di portare avanti dei progetti importanti, hanno realizzato un sogno, e questo sogno si chiama una squadra di basket. Andremo a conoscerli più avanti nel dettaglio, quando una delegazione di questa squadra sarà ospite e verrà ospite qui in studio a trovarci. Tra di loro c'è un giovane, è Nicola, che ha trovato solidarietà in questa squadra che abbiamo appena visto, ma che la solidarietà la porta lui stesso e la dona agli altri attraverso il suo impegno all'interno della Croce Rossa. Nicola Di Fulvio, questo è il suo nome, è qui con noi questa sera. Buonasera Nicola. Buonasera. E grazie di essere venuto nostro ospite. È un volontario di questo antico corpo. Noi tutti, ogni qualvolta ci sia qualche necessità, troviamo queste persone al lavoro. Sono sempre disposte a portare il loro aiuto, e proprio di questo parleremo in questa prima parte di Storie di Famiglia, e scopriremo cosa fa la Croce Rossa attraverso gli altri nostri ospiti. Oltre a Nicola, con noi c'è il tenente colonnello medico Girolamo Albano, che fa parte del corpo militare della Croce Rossa. Grazie del cortese invito. Grazie a lei colonnello. E c'è il papà di Nicola, Raul Di Fulvio, capitano, perché fa parte anche lui del corpo militare. Ciao. Buonasera al nostro Raul. Posso darvi del tu, Raul, Nicola? Sì. Benissimo, anche per comodità. Partiamo proprio da te, Nicola. Abbiamo visto, tu fai parte di questa squadra di basket, Sì. Ne parleremo dopo, anzi lo faremo proprio assieme ai tuoi amici, però sei un ragazzo impegnato anche nel mondo della solidarietà. Fai parte della Croce Rossa, sei un volontario della CRI da quanto tempo? Dal 2004. E che cosa fai? Qual è il tuo ruolo? Diciamo che svolgo attività di solidarietà verso i meno bisognosi, come per esempio i senza tetto, oppure per l'emergenza migranti sono stato coinvolto una settimana a luglio 2015, perché sono arrivati circa 120 migranti nella nostra caserma a Jesolo e bisognava nutrirli, integrarli, ricercare i propri familiari in Italia e all'estero. E dato che mi sono diplomato presso l'Istituto Alberghiero di Treviso, mi hanno impiegato con mansioni di cuoco e nel servizio mensa. È stata una bella esperienza per te. Hai dato perché hai aiutato queste persone preparando i pranzi e preparando le cene, li hai però anche aiutati nell'integrazione. Mi raccontavi, quando ci siamo sentiti alcune settimane fa, che queste persone bisogna ascoltarle, vero Nicola? Sì.
bisogna saper ascoltare per capire perché scappano dai loro paesi e non vengono in Italia solo per delinquere, ma vengono anche per lavorare. In paesi in cui è presente la guerra civile come la Libia, adesso la Siria, oppure il Congo. E tu hai avuto modo di paesi. raccogliere queste testimonianze in maniera diretta. Sì. Quindi hai dato tanto a loro, però anche tu hai ricevuto qualcosa, vero Nicola? Una formazione personale. Pensa lì che questi poveri ragazzi che hanno 20-25 anni devono pagare prima a un signore una cifra molto elevata per essere portati fino alle coste della Libia o della Tunisia e poi pagare ancora lo scafista per essere portati in Italia. Si arriva a parlare di 50-60 mila euro che queste povere persone sono costrette. E queste cose te le hanno raccontate Sì. direttamente. Il tuo impegno all'interno della Croce Rossa va soprattutto quando ci sono persone in difficoltà nel sociale, e questo è il compito essenzialmente dei volontari della Croce Rossa. Tu ti sei iscritto all'interno di questo corpo dopo una particolare formazione, vero? Sì, ho affrontato un percorso formativo di circa 4 mesi in cui ci venivano insegnate nozioni di diritto internazionale umanitario, che poi approfondirà meglio il tenente colonnello Albano, e nozioni di pronto soccorso, di assistenza nelle maxi emergenze, di gestione dei campi e varie altre nozioni. Come sei entrato? Grazie a chi? Grazie a papà Raul? Sì, papà Raul è entrato in Croce Rossa circa 40 anni fa e appena entrato mi raccontava che ha subito avuto il battesimo del fuoco, come si dice, col terremoto in Friuli. Ed è stato lì circa 6 mesi a prestare soccorso alla popolazione. Raul, terremoto del 1976 maggio, io ero poco più di una bambina, però è una cosa che veramente... Io un po' più anziano, ma di poco. Però è una cosa che ancora ricordo e siamo partiti... immagino voi che in quel momento avete Siamo soccorso. partiti la notte stessa, all'1:30. Fantozzi alla nuvoletta, ce l'ho anch'io. Una volta c'era l'abitudine di avere una squadra di pronto impiego, poi è stata sospesa per motivi economici, eccetera, eccetera. Adesso è stata riattivata con i cosiddetti PMA, posti medici avanzati, di cui avrà modo di parlare meglio il nostro colonnello il mio comandante, se mi permetti. O se mi permettete. Perché lo ricordiamo, tu fai parte del corpo militare, quindi sei Sì. il papà di Nicola, così ti abbiamo definito all'interno della nostra trasmissione, però hai non ruolo... sono entrato 40 anni fa, un po' prima. Un po' prima. Quindi tu sei partito per il Friuli, in veste di militare, eravamo di turno, quindi all'1:30 abbiamo preso l'autostrada con la colonna mobile a Quarto d'Attino e alle 5:30 del 10 mattina eravamo a Gemona del Friuli. Abbiamo fatto il primo intervento alla caserma degli Alpini vicino alla ferrovia. Dopodiché Piazza del Ferro, il famigerato cinema, dove quella sera neanche per la posta c'era il grande film di successo in quell'epoca, Il Terremoto,
quindi dalla padella alla braccia, diciamo. E voi quanto siete rimasti lì in Friuli? Beh, io ho fatto avanti e indietro, la spola non è esatto che sia stato 6 mesi, comunque il corpo militare in particolare, ma tutto il gruppo sono rimasti fino al dopo 15 settembre dove c'è stata l'ultima forte scossa. Colonnello Albano, abbiamo sentito attraverso questo racconto che ci ha anticipato, esatto, il nostro Raul, capitano di Fulvio. Croce Rossa significa sì volontari, questa sera rappresentati dal nostro Nicola, ma non solo, appunto, Croce Rossa significa anche corpo militare. Aggiungo volontari. Ecco. Aggiungo volontari. Allora, ci spieghi bene come siete suddivisi, Dunque, che così poi entriamo nel dettaglio subito dopo il break innanzitutto pubblicitario. mi preme dire che sono in rappresentanza del nostro commissario per quanto riguarda il comitato locale di Treviso, in rappresentanza di tutti i volontari che operano all'interno del comitato di Treviso, in rappresentanza delle sorelle infermiere volontarie e poi in rappresentanza nostra del Corpo Militare della Croce Rossa per dovere di ospitalità. Ci poniamo per ultimi in questa carrellata, anche se la nostra è la componente più antica, che nasce nel 1866 per esigenze di campo di battaglia, quindi nel corso degli avvenimenti della Terza Guerra d'Indipendenza. E da lì è stata una storia, per quel che ci riguarda come corpo militare, che giunge fino ai giorni nostri. La bellezza di 150 anni. 150 anni che ci ha visti impegnati in tutte le vicende importanti, tristi o liete che hanno coinvolto la nostra nazione e la nostra patria. E continuate ad essere impegnati? Certamente, l'impegno è continuo, la preparazione è continua. Per fare un esempio, i nostri nuclei sono attualmente impegnati in Afghanistan per quanto riguarda la missione ISAF che sta proseguendo, quindi abbiamo un nucleo in grado di accogliere feriti gravi, stabilizzarli, evacuarli verso la madrepatria, ma anche adesso più recentemente in patria appunto con esigenza migranti, per cui abbiamo dei nuclei imbarcati sulle navi della Marina Militare e anche a terra per prestare quelle prime assistenze di concerto con quello che è il dispositivo di emergenza della Croce Rossa italiana. Corpo militare, corpo ausiliario delle forze armate, per cui la prima missione nostra è quella appunto di essere ausiliari alle forze armate e ai corpi armati dello Stato. Questo è il motivo dell'uniforme, dei gradi, delle mostrine, di tutte queste cose che vedete e che forse sembrano un po' strane per un appartenente alla Croce Rossa. Croce Rossa non solamente corpo militare, volontari, ma anche solidarietà rappresentata dal nostro Nicola, ma anche dalle persone che abbiamo visto nelle immagini poco fa, persone che a qualsiasi ora della giornata corrono in aiuto quando viene loro richiesto. Ma ne parliamo nella seconda parte di Storie di Famiglia. A tra poco, rimanete con noi. Eccoci nuovamente in studio, continuiamo a parlare della Croce Rossa, questo corpo tanto antico ma sempre tanto a disposizione di chi ne ha bisogno. Lo abbiamo fatto, lo stiamo facendo attraverso Nicola che è volontario della CRI, del papà di Nicola, Raul, che ora fa parte dei volontari del corpo militare ma che è partito anche lui come pioniere, vero Raul? Sì, avevo 14 anni, quindi non proprio 40 anni fa, ho fatto il pioniere. Una volta da giovani si entrava in quella maniera, ti facevano fare il corso di primo soccorso, davi gli esami eccetera eccetera e poi proseguivi con l'esperienza. Secondo gruppo
all'interno dei volontari della Croce Rossa sono i volontari del soccorso, che sono quelli più appariscenti perché in genere si vedono a bordo dei mezzi di soccorso. Poi ci sono i donatori di sangue e poi ci sono due componenti femminili. Una sono le dame di comitato e seguono più che altro l'assistenza alle persone bisognose, e poi ci sono le infermiere volontarie, cosiddette crocerossine, che anche se hanno fatto servizio anche nella prima guerra mondiale e sono famose, sono quasi vecchie come noi, senza nulla togliere alle colleghe. E poi c'è il corpo militare. Io ho passato tutti questi gruppi, ovviamente non mi hanno voluto per ovvi motivi tra le crocerossine, né le dame né le crocerossine. Comunque la cosa migliore è che il comandante... Esatto, il capitano Di Fulvio ci ha un pochino fatto la storia antica. Perché ma quali sono i ruoli? Cioè, cos'è che fanno questi? C'è stata intanto una ristrutturazione in riduzione come numero di componenti, per cui permangono i corpi ausiliari delle forze armate, corpo militare e corpo delle infermiere volontarie, dopodiché i pionieri, i donatori di sangue, i volontari del soccorso, le dame sono confluite tutte nella componente unica dei volontari di Croce Rossa. Questi ultimi rappresentano la grande maggioranza dei soci attivi iscritti nell'associazione, praticamente sono pressoché uniformemente distribuiti su tutto il territorio e operano adesso prevalentemente per aree, per cui avremo il sanitario, il sociale, la promozione, i giovani, l'immagine, tutte queste cose qui, per cui hanno delle aree di intervento che hanno un attimo superato quelle che erano le divisioni delle componenti che prima il Raul ha citato. Per quanto riguarda invece il corpo militare, il corpo delle infermiere volontarie, cambia un pochino la faccenda. Essendo degli ausiliari delle forze armate, sono regolati da una legge dello Stato, la quale legge dello Stato indica chiaramente i compiti dei due corpi, diciamo anche le caratteristiche dei due corpi, perché per quanto riguarda il corpo militare è formato da ufficiali, da sottufficiali, da militari. Gli ufficiali comprendono medici, comprendono farmacisti, comprendono professionisti amministrativi. Medico, io sono un ortopedico, abbiamo poi personale amministrativo che deve gestire le nostre unità, i nostri uffici, e poi abbiamo il cosiddetto personale di assistenza, i sottufficiali, la truppa. Anche qui abbiamo dei grossi tecnici, abbiamo autisti, abbiamo logisti, abbiamo cuochi, abbiamo di tutto. Come si parte? Cioè, come si diventa pioniere? Cioè, se ci fosse un telespettatore da casa che è interessato a far parte va al comitato della Croce Rossa di Treviso e chiede come si fa a diventare pioniere. Si deve superare cioè un volontario. corso, Esatto, viene bandito periodicamente, viene annunciato periodicamente un corso di accesso dove queste persone possono iscriversi, fanno apprendono i primi rudimenti, diciamo, dell'associazione, dopodiché, se lo decidono, proseguono e quindi andranno a fare i vari corsi di specializzazione per operare nell'ambito civile, diciamo. Per operare nell'ambito militare lo stesso viene presentata una domanda, viene vagliata, viene accettata, dopodiché si è nominati nelle diverse categorie e anche qui comincerà un tirocinio pressoché continuo di addestramento e di esercitazione che ci porterà poi a determinati livelli e ad espletare i compiti che ci sono stati dati dalla legge dello Stato. Voi siete volontari. Volontari significa non essere retribuiti. Sembra una cosa da marziani di vedere questo signore che dice che è un medico, è vestito da colonnello e non è retribuito. È la pura verità. Il nostro è un corpo militare volontario, per cui i 20.000 uomini che compongono il corpo non sono retribuiti.
sono nella Quindi posizione chi in questo di... momento è in Afghanistan? Chi è stato in abbiamo Siria, in Iraq? abbiamo delle indennità, diciamo dei rimborsi spese, si chiamano indennità di missioni. Però a onor del vero devo dire che un'organizzazione complessa come la nostra militare per funzionare ha bisogno però di personale in servizio continuativo e noi dedicati ai compiti di funzionamento del corpo abbiamo circa quelle 350-370 unità che lo fanno per lavoro. Però capirete che è un numero molto piccolo che a noi serve perché vengano mantenuti in perfetta efficienza i materiali che dovremo usare noi all'atto del richiamo, perché venga aggiornata continuamente la documentazione che riguarda ciascuno di noi, perché vengano fatti gli acquisti, perché vengano gestite le attività logistiche che sono tutte importanti per il mantenimento dell'efficienza del corpo, che oltre a essere impiegato in servizi ausiliari alle forze armate è anche una colonna portante della difesa civile. Quindi entriamo in discorsi abbastanza delicati e importanti. Voi operate come corpo militare di volontari anche nel territorio italiano, non solamente nelle missioni estere? Noi operiamo prevalentemente nel territorio italiano, nella realtà. Ad esempio, qualche esempio di l'esempio molto interventi calzante esatto. che è passato abbastanza inosservato è quello che noi forniamo praticamente ormai quotidianamente ai nuclei specialisti del genio militare nella bonifica degli ordigni inesplosi. La provincia di Treviso è ricchissima di ordigni inesplosi, in gran parte risalenti al primo conflitto mondiale, e noi abbiamo un'operazione in atto ripartita nel febbraio dello scorso anno, per cui è un anno che stiamo operando a stretto contatto con i colleghi dell'esercito per fornire l'assistenza sanitaria loro necessaria per poter operare tranquillamente e comunque obbligatoria per legge. Quindi abbiamo dei mezzi dedicati, degli equipaggi dedicati. Anche oggi ce ne sono almeno 3 fuori in giro per le province di Belluno, di Treviso e comunque come Comando Triveneto che abbiamo a Verona, abbiamo competenza per l'appunto sul Triveneto e queste operazioni sono attualmente in atto e ci impegnano moltissimo. Questa è la parte della Croce Rossa che noi siamo abituati a vedere meno. Esatto. Vediamo solitamente questi volontari, come quelli che abbiamo visto prima, che danno una mano alle persone in difficoltà, attraverso anche la Sono le diverse facce, tutte ugualmente belle, tutte ugualmente interessanti. Quando parliamo di Croce Rossa noi viene in mente la classica infermiera, la Croce Rossina. Che mi mandano a salutare caramente, però erano impegnate, per cui non sono potuti intervenire questa sera. Ma noi ci auguriamo di avere le nostre ospiti potremmo farlo in futuro, magari di dedicare un intero programma alle nostre attività e noi saremo ben lieti di intervenire tutti con una rappresentanza sicuramente sì. dei tre, sicuramente sì. delle anche questo, il corpo delle infermiere volontarie e il secondo corpo per anzianità nascono nel 1908 in occasione del terremoto di Messina, dove cominciarono a essere impiegate queste donne con mansioni, diciamo, infermieristiche. La loro ispirazione a Florence Nightingale, quindi stiamo parlando della guerra di Crimea, della dama con la lampada che si aggirava tra i soldati malati e feriti, e sono andate avanti anche loro con la loro storia, il loro compito, il loro impiego prevalente anche per loro e di ausiliarità alle forze armate, per cui è facile trovarli nelle infermerie, negli ospedali militari, laddove serve. Ma non solo quello, Bene, noi ringraziamo quindi il tenente colonnello medico Girolamo Albano della Croce Rossa, volontario del Corpo Militare della Croce Rossa, il nostro capitano Raul Di Fulvio, il papà di Nicola. Li salutiamo. Nicola rimane qui con noi perché adesso avremo una sorpresa. Ci verranno a trovare i ragazzi della pallacanestro, nessuno escluso. A tra poco. Eccoci nuovamente in studio, apriamo questa seconda parte di Storie di Famiglia come preannunciato con degli ospiti particolari. Sono i ragazzi che compongono la squadra della nuova pallacanestro Nessuno Escluso. Li abbiamo conosciuti all'inizio della trasmissione quando abbiamo parlato della Croce Rossa italiana. Croce Rossa che è stata rappresentata oggi dal nostro Nicola Di Fulvio come volontario della CRI, ma anche dal suo
suo papà e anche dal tenente colonnello Albano, che ha voluto lasciarci anche un ricordo, questo bellissimo stemma della delegazione della Croce Rossa e anche il calendario dei volontari. Ma andiamo a presentare ora i ragazzi che compongono questa squadra, la squadra della nuova pallacanestro Treviso, e poi nel dettaglio andremo a conoscere anche i nostri ospiti che sono assieme al nostro Nicola. Allora partiamo subito da Giorgia Di Fulvio, che è la sorella di Nicola. Ciao Giorgia, e andiamo a vedere gli atleti della nuova pallacanestro. Il tuo nome, dimmi. Francesco. Giovanni, capitano. Silvia, volontaria. Capitano Dima. Nicola. Chiara, volontaria. Vera, volontaria. Passiamo il microfono all'altra parte dei nostri ragazzi. Giorgio, capitano. Riccardo. Federico, volontario. Salvatore, volontario. Massimo. Maso. Pariche. Pariche. Anna. E per finire la nostra Anna. Ecco, questi sono i ragazzi che compongono la nuova pallacanestro di Treviso, nessuno escluso. Nessuno escluso è un progetto all'interno di questa associazione sportiva. E di questo progetto ce ne parlerà, possiamo dire, l'allenatrice ma anche la promotrice di questo progetto, che è Luciana Montelatici. Buonasera Luciana. Buonasera a tutti. E con lei questa sera in studio, oltre al nostro Nicola, che fa parte di questa squadra, in effetti Nicola si è messo la divisa della nuova pallacanestro, c'è anche la mamma di Nicola, la nostra Wanda Conforti. Buonasera, anche a te Wanda. Allora partiamo subito da Luciana. Sì. Luciana, tu sei promotrice di questo progetto, in cosa consiste? Niente, intanto ci tengo a sottolineare che la società, la nuova pallacanestro Treviso, penso che sia una delle poche società in Italia al cui interno tra le varie attività che svolgiamo, i vari campionati, c'è questo spazio dedicato al basket integrato. È un'attività che io svolgo già da quasi 10 anni. Sono la promotrice di questo tipo di attività perché ho iniziato nel 2005-2006 alla scuola media dove insegnavo a Paese, dopodiché mi sono trasferita a Treviso, attualmente insegno alla scuola media Stefanini, la scuola media, perché sono insegnante di educazione fisica, e ho portato a Treviso, praticamente ho trasferito anche a Treviso questo tipo di attività all'interno di una società, ripeto, di una società sportiva, perché il più delle volte ho un lusso associazioni, invece noi lavoriamo proprio all'interno come società con questo gruppo di ragazzi, e questo, diciamo, è il nostro fiore all'occhiello per la società, per la nuova pallacanestro Treviso. Quando siete nati, Luciana? Siamo nate praticamente nel 2008, perché ho iniziato la mia prima attività che ho fatto quando ho ideato questo gruppo, era il 2005-2006. Dopo 2 anni abbiamo fatto questa società a Treviso, quindi nel 2008, circa 2009. Io ovviamente, oltre ad essere insegnante di educazione fisica, sono anche insegnante specializzata per i ragazzini diversamente abili e allenatrice, ex giocatrice, giocatrice nazionale. Quindi tutte queste componenti, diciamo, mi hanno un po' favorito anche nei loro confronti, tanto la grossa passione per la pallacanestro e la voglia di dare la possibilità a tutti di provare questo bellissimo sport che è il basket. E così siamo nati noi come progetto Nessuno Escluso. Questi sono dei ragazzi meravigliosi, mi danno delle grosse soddisfazioni. Io alleno anche squadre, diciamo, fra virgolette normali, però la soddisfazione che mi danno questi ragazzi sono immense, tanto per l'impegno e la passione che ci mettono, per la puntualità con cui ascoltano, con cui si presentano all'allenamento, arrivano sempre prima e sono sempre gli ultimi a uscire, cosa che vi garantisco nelle squadre, negli altri tipi di squadra si tende un po' un po' deficitario. E quindi siamo qua, adesso stiamo partecipando a un campionato della Special Olympic, stiamo avendo le nostre soddisfazioni, i ragazzi stanno crescendo di giorno in giorno, per cui sono orgogliosa. Sono dei campioni, Luciana. Sì, sono orgogliosa di essere la loro allenatrice.
Poi voglio dare un ringraziamento anche ovviamente ai volontari. Li abbiamo conosciuti, che sono qui stasera assieme agli atleti della nuova che ci danno un grosso pallacanestro. aiuto per sostenere i ragazzi che hanno più bisogno di essere aiutati, ecco, tutto là. E poi li ascolteremo e sentiremo che cosa li anima, Certo, e perché fanno certo. questo tipo di attività. Mi piacerebbe sentire dal nostro Nicola. Nicola, allora tu ti abbiamo conosciuto prima, tu sei impegnato nel sociale, dai una mano agli altri e hai trovato in questa squadra, nella nuova pallacanestro Treviso, nessuno escluso, una nuova famiglia, oltre a papà Raul, alla sorella Giorgia e alla mamma Wanda, vero Nicola? Sì, perché è una piccola squadra però molto unita e ci vogliamo tutti molto bene e non finisce alla fine dell'allenamento il nostro rapporto, perché andiamo a mangiare la pizza insieme, andiamo fuori a farci un giro, a mangiare un gelato, ci sentiamo, usciamo la sera con un gruppo sempre a fare un giro per il centro, stiamo insieme, ci troviamo molto bene, andiamo molto d'accordo. Quanti allenamenti fate, Nicola? Facciamo 2 allenamenti alla settimana da circa 2 ore. Sono pesanti. È la Luciana, è una che vi fa lavorare, ci assieme fa alla Nidia lavorare. Pausic, che dopo conosceremo. Perché come lavoravano loro da giovani per arrivare a degli obiettivi, fanno lavorare noi per arrivare a buoni obiettivi. Sabato abbiamo giocato una partita molto importante e abbiamo portato a casa un buon risultato, una vittoria abbastanza importante. Nicola, che gioia avete quando riuscite a vincere una partita? Quando vinciamo una partita è come se vincessimo il campionato italiano delle altre categorie. La gioia che proviamo, difficilmente è comprensibile. Una grande soddisfazione. Sì. Wanda, Nicola è cambiato con questa squadra di basket? Sì, decisamente sì. Il problema infatti, sentivo prima la Luciana che diceva dal 2005 Nicola ha perso tanti anni di basket, io ne sono venuta a conoscenza grazie a un passaparola alla mamma di un ragazzo che è qua e che mi ha detto che esisteva questa società e di iscriverlo, per cui lo portai e sono stata felicissima e da allora in effetti Nicola e anche la sorella lo può confermare, effettivamente è molto cambiato, molto, perché il fatto di stare con un gruppo, di essere fuori, di avere delle sue gratificazioni gli ha permesso di acquistare autostima e via di seguito, per cui lo vedi molto più propositivo, molto più pieno di iniziative, di idee. Decisamente sì, cioè, il fatto, ecco, la cosa che mi dispiace è che ha perso tanti anni e per cui io vorrei... Quindi ti senti, Wanda, di lanciare un appello a quei genitori che da casa magari non conoscessero queste opportunità? Appunto, non si possono queste cose, queste iniziative... Tu l'hai saputo per caso? Per caso, ma ho sentito anche l'altra mamma e mi diceva anche lei per caso, quindi non è solo la mia storia. Ci vorrebbero dei canali diversi, Luciana, sì, il comune dovrebbe fare in modo che nelle sue attività, nei suoi programmi, rendesse pubblico a livello di internet la possibilità che tutti i genitori vanno là, consultano e vedono ci sono questi tipi di attività, ok, lo iscrivo, ok, lo porto, perché i ragazzi hanno bisogno di stare insieme, hanno bisogno di uscire, hanno bisogno, perché sono sempre stati, diciamo, nel passato emarginati, vengono sempre comunque emarginati, le possibilità che hanno di stare insieme agli altri sono molto limitate e se perdono queste poche possibilità che ci sono è un grandissimo peccato, perché veramente hanno la possibilità di migliorare, di sviluppare le loro capacità, le loro potenzialità, perché sono tutti ragazzi che possono dare tanto, tanto, tanto. E solo sta agli altri. A volte, se mi permetto, a volte c'è anche un po' di paura da parte delle famiglie a esporre magari il proprio figlio a una realtà diversa che non sia quella casalinga. Cioè, bisogna anche a volte superare questa barriera, diciamo, che blocca un po' la famiglia a esporre il proprio figlio a un'attività che sia diversa, che poi alla fine quando iniziano sono felicissimi, però c'è un po' questa cosa che frena un pochettino. Sicuramente i canali informativi ci devono essere, perché lei ha saputo passaparola, perché noi abbiamo il nostro sito in cui ci sono l'allenamento, c'è tutto, abbiamo mandato anche fuori dei volantini, anche nelle scuole, però ripeto,
Cioè questo e quello, ecco, questa paura. Beh, noi ci auguriamo tanto che la trasmissione di oggi possa essere di utilità per quelle famiglie che magari hanno dei ragazzi che vorrebbero intraprendere e che non sanno questa attività e non sanno che esistono squadre e soprattutto un progetto di questo genere. Voi vi abbiamo visto nelle immagini amatoriali che ci avete inviato, delle partite che sono state realizzate, le abbiamo viste sia in Piazza dei Signori per dei tornei particolari ma anche al Palaverde, quindi stiamo parlando in palazzetti dello sport anche importanti. Siete seguiti, immagino, anche da dei tifosi, mamme, papà, genitori, fratelli, vero ragazzi? Sì. E immagino che il tifoso più accanito di Nicola sia la sorella Giorgia, vero Giorgia? Sì, certamente sono io la prima tifosa di mio fratello. Dimmi, l'entusiasmo di Nicola quando vince una partita, quando viene a casa immagino che sarà... Va avanti per ore a raccontare, a dire e tutto, porta proprio l'entusiasmo anche a casa, il fatto che lui racconta quello che fa, racconta i suoi allenamenti, che cosa ha fatto, quanti punti ha fatto, che cosa doveva fare, tutto. Vedo che lo prende e lo entusiasma molto. Si sente occupato, si sente realizzato, che è una cosa che bisogna, tutti quanti dobbiamo avere, non soltanto... Una bella opportunità, quindi. Sì, una bellissima opportunità. Allora, questi ragazzi si allenano a Treviso, vero Luciana? Sì. Quindi non per tutti può essere comodo venire a Treviso 2 volte alla settimana per gli allenamenti. Ci sono altre realtà simili alla vostra in regione? Noi come società sportiva ci alleniamo al CONI e al Mazzotti, un'altra palestra scolastica, principalmente al CONI, diciamo, però altre realtà sportive ci sono, altre realtà di questo genere ci sono, dove ho iniziato io, dove ho creato questa attività qua, perché senza falsa modestia, se c'è il basket integrato a Treviso è merito mio, perché io sono stata la promotrice. Casualmente, guardando una trasmissione per televisione, ho visto che c'era a Bologna un mio collega che faceva questa attività. Allora, insieme a una mia collega, quando insegnavo a paese, abbiamo detto perché... È emersa l'insegnante o è emersa la persona? No, è emersa la persona, ho detto ma io ho le competenze per fare questo, perché non ci mettiamo insieme e non facciamo questo? E da là a paese è nato i Baschettosi, che sono l'altra società che però è affiliata all'ANFAS, per ora, adesso non so come, però ecco, quindi diciamo che noi siamo prettamente a Treviso come società, siamo la società di Treviso e dopo c'è quest'altra società che sono i Baschettosi che hanno sede a Postioma, credo, a Paese dov'ero, non so se anche a Treviso, per cui dopo c'è Montebelluna, diciamo c'è ad Abano, a Padova, ecco, però sono sempre dei gruppi associati a delle onlus, ecco, però c'è possibilità anche, insomma. E voi con chi giocate? Contro chi giocate, Luciana? Beh, noi su questo torneo della Special Olympics comprende 8 squadre attualmente, che sono da Feltre, c'è Verona, c'è Abano, c'è Montebelluna, ci sono noi che siamo di Treviso, i Baschettosi, e dopo Gorizia, che sono la nostra bestia nera. Sono quelli più difficili da battere, Nicola? Sì, però abbiamo un mese fa circa abbiamo giocato un torneo di 2 giorni a Gorizia e non ci sembra più così lontano. L'ultimo torneo abbiamo perso di molti punti e invece dopo gli severi allenamenti della Luciana abbiamo perso solo di 6 punti complimenti, bravissimi. Una partita veramente sudata fino all'ultimo. Quindi c'è questo miglioramento a parte loro, anche perché io li alleno come alleno le altre squadre. Cioè perché da loro devo tirar fuori il meglio, non vado a lavorare su quelle che sono le loro, diciamo, difficoltà, ma su quelle che sono i loro pregi, le loro abilità. Le potenzialità, quindi insomma l'importante è saper prendere quello che c'è di buono in ogni persona e voi lo state facendo, perché li vediamo entusiasti i ragazzi qua questa sera. E lo sono anche grazie ai volontari, questi giovani che abbiamo conosciuto solamente per nome, ma che andremo a conoscere meglio subito dopo una breve pausa di pubblicità. Tra poco.
Lo studio di storia di famiglia questa sera è diventato un campo di basket, si dice così, Luciana? Certo. Ecco, io non me ne intendo molto di basket. E questo grazie ai giovani atleti della nuova pallacanestro Treviso, progetto Nessuno Escluso. Sono nostri ospiti per far sapere che loro ci sono, che ci sono gli allenatori e le persone che li possono seguire. Ci sono anche i volontari che danno loro una mano proprio nelle attività sportive. Allora andiamo a conoscere uno di questi ragazzi che è qui con noi stasera assieme ai nostri atleti. Tu ti chiami? Federico. Federico, tu rappresenti i volontari questa sera. Cos'è che fate e perché soprattutto lo fate? Tu sei un ragazzo giovane, quanti anni hai? 19 anni, quindi potresti andare in giro a spassartela con gli amici, magari in discoteca, magari in giro con la moto, e invece ti occupi di dare una mano a chi magari ne ha più bisogno. Perché ho cominciato sinceramente non me lo ricordo più. Tanti anni ormai. Io so che adesso continuo perché mi danno una soddisfazione enorme, cioè quando io faccio allenamento con loro, gli do una mano, anche semplice spiegare come tirare e dopo vedere loro che tirano in questo modo e capiscono come farlo, ti dà una grandissima soddisfazione, ti fa sentire in un certo senso anche importante per loro. Ma importante anche per voi? Sì, certo, come crescita personale possiamo dire. Potremmo dire così, ecco. Ma tu vieni da un'esperienza di basket o chiunque può diventare volontario? Perché questa sera potremmo anche lanciare un appello, vero Luciana? Certo. Siete alla ricerca di volontari? Sì, assolutamente sì. Ecco. Ci sono delle ragazze qua che non hanno mai visto la palla a spicchi. Ah, ecco, questo volevo sapere. Ci sono alcune ragazze che hanno imparato a giocare a basket insieme a loro. Quindi noi non prendiamo, una cosa ti tengo a sottolineare, che questi ragazzi che vedi qua si allenano con i nostri ragazzi durante la settimana, non vengono presi ad hoc per fare le partite, e questo è integrazione. E per questo il nostro gruppo è un gruppo molto affiatato, perché questi ragazzi volontari si allenano 2 volte alla settimana per 2 ore, 1 ora e mezza, 3 ore alla settimana con questi ragazzi. È questo che fa bello questo gruppo. È vero, esatto, ma li vediamo in effetti che c'è proprio questa coesione. Sì. Qua alle mie spalle c'è un volto noto del basket, oltre alla nostra Luciana Montelatici c'è un nome che è un nome storico del basket trevigiano, ma non solo, nazionale. Abbiamo la nostra Nidia Pausic. Ecco, i ragazzi la stanno acclamando. Nasce un rapporto di amicizia con questi atleti, vero Nidia, dopo un certo punto? Ma con loro? Sì. Loro per me sono la mia vita. Io sto bene soltanto con loro e con i bambini piccoli, perché loro ti danno quella gioia, quell'entusiasmo, quelle cose che nel mondo oggi come oggi non si trovano più. Soltanto loro me le danno, perché sono felici quando entrano in campo, quando ascoltano Luciana, bevono tutto quello che lei dice, che poi uno che la prende meglio, uno la prende meno bene, ma comunque loro sono lì per giocare a basket. E questo per me è una soddisfazione, anche perché io amo e ho amato il basket per qualche anno. Per qualche anno solo? Sì, per qualche anno, sì. Una cosa importante. Wanda, abbiamo sentito, adesso poi il clima si sta facendo caldo, cioè si vede che c'è veramente dell'entusiasmo, è una cosa che unisce anche voi genitori? Sì. Prima Nicola mi stava parlando che avete fatto 2 giorni a Gorizia, quindi immagino che i ragazzi... È una bella esperienza, perché anche noi genitori abbiamo la stessa tutto. possibilità di stare insieme, di condividere con loro e anche tra di noi questi momenti di vita sociale, diciamo, no? E quindi il fatto poi di uscire, e soprattutto a loro di permettere di andare fuori, di girare, di conoscere nuovi luoghi, nuove cose, è senz'altro una cosa di cui hanno assolutamente bisogno, e quindi è grazie a questo sport che loro hanno questa opportunità. Ecco, ce ne vorrebbero altre, diciamo, perché
Che sia una basket, o che tantum, possa non- essere anche un'altra disciplina, Sì, poi alla un'altra fine disciplina o immagino, qualcos'altro. perché da- Esatto, l'importante è è che l'importante facciano sport, che insomma, facciano sport, che escano, che stiano insieme, che facciano gruppo, che dal punto di vista delle relazioni instaurino dei rapporti, hanno bisogno di uscire. Sono tanti che fanno nuoto anche. O nuoto, quello però. Tanti fanno più discipline, oltre a pallacanestro fanno anche nuoto. Ma non solo sport, ma anche hanno bisogno di fare, che ne so, Anche il paddle, calcio, il lo calcio. sci integrato. Ma anche semplicemente uscire, andare in pizzeria, in Sì. discoteca. E stare in compagnia. L'importante è stare in compagnia con ragazzi con difficoltà e senza. Cioè, Vi vediamo con le tute, siete tutti, avete la vostra divisa, immagino che ci siano anche dei costi anche per fare queste trasferte. Avete certo. bisogno di uno sponsor? Facciamo l'appello magari. stasera? Sì, o- Facciamo l'appello stasera? o i comuni o sponsor, cioè entrambi i contributi, sia per la... Uno che ci ami. E come si fa a non amarvi? Sì, Ditelo. anche perché sì, sicuramente c'è necessità perché le spese ce ne sono tante per le trasferte e tutto. Poi noi quest'anno vorremmo fare un camp per loro a Caorle, dove portarli 3-4 giorni, perché abbiamo visto che l'esperienza di quella trasferta a Gorizia i ragazzi sono Stata comportati bene, bellissima. sono stati bravi e quindi è stato il primo passo eventualmente per fare un camp proprio in un campeggio di Caorle in cui loro passano 3-4 giorni insieme e si fa mare e basket. Per cui la mattina faranno allenamento, poi andremo in piscina, mare, pomeriggio basket e così insomma per fare quello che fanno un po' tutti. Infatti l'amore di Nicola per lo sport è nato proprio con la scuola stenariana a livello di scuola elementare, ha partecipato alle Olimpiadi di Schonau ed è stata un'esperienza che l'ha segnato e gli è rimasto nel cuore. È stata... Infatti io consiglio a tutte le cose genitori uniche. che hanno bambini all'inizio dell'elementare di iscriverli presso la scuola steneriana che cambia i ragazzi con e anche senza problemi in maniera radicale. Mi ricordo ancora con la maestra Beatrice e il maestro Davide. Che salutiamo, Che anche salutiamo perché molto. vedo che li ricordi volentieri. Li ricordo con affetto. Ci hanno proposto questa nuova esperienza di vestirci come gli antichi greci, che dicevano mens sana in corpore sano, di vestirci con le tuniche, crearci in falegnameria manualmente le spade, gli scudi e le lance, provare a fare gli sport che facevano nell'antica Grecia. Una cosa bellissima. Estremamente E questo ti è rimasto nel educativa. cuore, poi quando hai trovato Luciana, hai trovato la nuova pallacanestro Treviso, qui hai potuto esprimerti al massimo, Sì. vero Nicola? Che ruolo giochi tu all'interno della Io squadra? soprattutto in difesa, sono molto bravo È in un bravo difesa. difensore Luciana? Sì, bravo difensore. Intanto bisogna un po', perché sarebbe un po' irruente, però un po' alla volta. Però è un bravo difensore, sì, con marca quello, lui sicuramente non gli fa prendere palla. Ecco, insomma, sono tutti molto, molto bravi, seguono bene le direttive che gli do, insomma. Ecco, appunto dicevo di questo camp che vorremmo fare, però ha un costo, per cui se c'è qualche sponsor che ci aiuta, infatti. non sarebbe così, possiamo portare chi può, chi non può, perché Le famiglie devono autofinanziarsi, esatto, quindi. è un autofinanziamento, sappiamo il periodo critico che stiamo vivendo un po' tutti, per cui ecco, dare questa possibilità a loro sarebbe bello, ecco. Sarebbe una bella cosa potergli dare questa possibilità. Uno scopo sociale, Sì, giustamente, in anche modo per che anche loro abbiano la soddisfazione di partecipare, ne fanno tanti di camp, di basket, di pallavolo e cose, però un camp fatto per loro non è mai stato fatto e vogliamo essere noi i primi a farlo con l'aiuto di qualcuno che è appassionato di sport e che appunto è appassionato, che vuole dare un contributo per il sociale. E che sia sensibile. Abbiamo visto che Sensibile. avete fatto anche una serie di tornei proprio in Piazza dei Signori, quindi siete entrati a contatto della Certo, città, sicuramente siete entrati nel sì. cuore della città. Sì, sì, la sì. reazione da parte dei trevigiani in questo caso com'è stata? Beh, la partecipazione è stata buona, insomma c'era abbastanza affluenza, poi erano in diverse piazze di Treviso, come qua appunto in queste immagini, qua siamo in Piazza dei Signori. Diciamo sì, chi si fermava, chi commentava, il modo c'è stato
C'è qualcuno che si è appassionato e poi di lì, da quel momento, ha preso informazioni ed è entrato a far parte della squadra, Luciana? Beh, a noi personalmente no, magari in qualche altra associazione sì, ma l'importante è che venga fatto, ecco, che siamo noi o qualcun altro non interessa, cioè ci interessa attivamente, l'importante è che questi ragazzi trovino un loro spazio, una loro identità e un'appartenenza a un gruppo, e questo è fondamentale per tutti, diciamo, no? Banda, tu hai visto crescere Nicola, mi dicevi, dopo l'inserimento all'interno della società sportiva. Sì, con lo sport, diciamo con l'attività lavorativa, che è fondamentale per questi ragazzi, perché ormai sono tutti grandi. Perché ricordiamo Nicola, tra le altre cose, abbiamo parlato di te questa sera, tu lavori anche... Io adesso sto facendo... Dopo il tuo diploma all'Istituto Alberghiero, vero? Bellissima esperienza in una scuola materna di Treviso come aiuto cuoco, e mi sono adattato anche a fare diversi tipi di lavoro. Ho lavorato in un supermercato, ho fatto sempre uno stage con il servizio inserimento lavorativo, però sono stage molto duri, perché come dire, la scuola steineriana oppure Feuerstein continuano e si puntano a spronare il ragazzo e non parcheggiarlo in un posto. Invece questi servizi parcheggiano ragazzi in strutture per diversi anni, infatti lancio... Quindi tu cercheresti un'attività più adatta anche alla tua professionalità, perché lo ricordiamo, tu sei diplomato cuoco, vero? Sì. E hai fatto anche delle esperienze importanti anche in noti locali, quindi il tuo sogno ormai per questo 2016 che è appena iniziato sarebbe questo, Nicola? Trovare un lavoro che mi permetta di riuscire ad avere una vita. Allora, hai due sogni nel cassetto: battere il Gorizia assieme alla nuova pallacanestro Treviso, nessuno escluso, e quello di trovare un lavoro, vero? Sì. E allora guarda, noi te lo auguriamo di cuore. Vi ringraziamo, siamo al termine perché ormai il tempo è tiranno. Ringraziamo noi voi di è stato un piacere avervi ospiti. Ringraziamo la mamma di Nicola, Wanda Conforti, Luciana Montelatici, allenatrice e ideatrice del progetto Nuova Pallacanestro Treviso, nessuno escluso. Tutti i ragazzi della nuova pallacanestro, un grazie per essere venuti qui, la nostra Nidia Pausic. Vorrei ringraziare le famiglie di questi ragazzi. Ecco, no? Ecco, io vorrei ringraziare le famiglie di questi ragazzi che ci danno una grossa mano, che li portano, li accompagnano e ci vogliono bene. E io a nome delle famiglie penso di ringraziare voi per quello che fate, e penso di non sbagliare, vero Wanda? No, assolutamente. Bene, e speriamo di battere questo Gorizia, speriamo di battere questo Gorizia. Storia di famiglia si conclude qui con la festa dei ragazzi della nuova pallacanestro Treviso, nessuno escluso. Grazie per essere stati con noi ci vediamo la prossima settimana. Brava. Nessuno escluso, ragazzi diversamente abili e normodotati insieme, uniti dalla passione per la pallacanestro e dalla grande voglia di integrazione. Nessuno escluso,
la rappresentazione dell'esperienza della comunicazione umana, il gioco esercitato attraverso la palla che ha una grossa capacità comunicativa ed è in grado di mettere in relazione tra loro e con gli altri persone in difficoltà, chiuse nel loro mondo di paura, solitudine e dolore. Nessuno escluso, il gioco condotto con sapienza ed esperienza, con una straordinaria valenza formativa, consolidando l'autostima, la fiducia interiore e interpersonale. Nessuno escluso, persone che credono in questo progetto e lavorano tutti i giorni affinché queste parole non restino solo uno slogan. Nessuno escluso, in qualunque impresa che mette in cima ai suoi valori quella dell'integrazione umana e sociale è necessario prima di tutto un entusiasmo vero. Ed è da questo entusiasmo che nascono le motivazioni, la grinta, le risorse inaspettate, l'impegno quotidiano, gli sviluppi costruttivi, i successi di tutti questi ragazzi, nessuno escluso. Telespettatori, buonasera e ben ritrovati a Storie di Famiglia. I ragazzi che abbiamo appena visto nella nostra copertina iniziale sono alcuni giovani che grazie alle loro famiglie ma anche alla caparbietà di alcune persone di portare avanti dei progetti importanti hanno realizzato un sogno e questo sogno si chiama una squadra di basket. Andremo a conoscerli più avanti nel dettaglio quando una delegazione di questa squadra sarà ospite e verrà ospite qui in studio a trovarci. Tra di loro c'è un giovane, è Nicola, che ha trovato solidarietà in questa squadra che abbiamo appena visto, ma che la solidarietà la porta lui stesso e la dona agli altri attraverso il suo impegno all'interno della Croce Rossa. Nicola Di Fulvio, questo è il suo nome, è qui con noi questa sera. Buonasera Nicola. Buonasera. E grazie di essere venuto nostro ospite. È un volontario di questo antico corpo. Noi tutti, ogni qualvolta ci sia qualche necessità, troviamo queste persone al lavoro. Sono sempre disposte a portare il loro aiuto e proprio di questo parleremo in questa prima parte di Storie di Famiglia e scopriremo cosa fa la Croce Rossa attraverso gli altri nostri ospiti. Oltre a Nicola, con noi c'è il tenente colonnello medico Girolamo Albano, che fa parte del corpo militare della Croce Rossa. Grazie del cortese invito. Grazie a lei colonnello, e c'è il papà di Nicola, Raul Di Fulvio, capitano, perché fa parte anche lui del corpo militare. Ciao. Buonasera al nostro Raul. Posso darvi del tu, Raul, Nicola? Sì. Benissimo, anche per comodità. Partiamo proprio da te, Nicola. Abbiamo visto, tu fai parte di questa squadra di basket, sì, ne parleremo dopo, anzi lo faremo proprio assieme ai tuoi amici, però sei un ragazzo impegnato anche nel mondo della solidarietà. Fai parte della Croce Rossa, sei un volontario della CRI da quanto tempo? Dal 2004. E che cosa fai? Qual è il tuo ruolo? Diciamo che svolgo attività di solidarietà